I risultati. Maschito Acerenza 0-0, Fortitudo Satriano 1-1, Betlemme Baragianese 4-0, Pignola Grassano 2-1, Tolve Bella 2-1, Tricarico Pietragalla 1-2, Oppido Rionero 2-2, Lago Pesole Atella 2-0. Questa è la nuova classifica: Pietragalla 19 punti, Lago Pesole e Betlemme 14, Rionero 11 punti, Atella, Oppido, Satriano e Tolve 10, Maschito, Acerenza, Grassano e Bella 9, Pignola 8, Tricarico e Fortitudo 7 punti, Baragianese 5. E andiamo subito ad occuparci del nuovo successo della capolista Pietragalla ottenuto oggi a Tricarico. Meno bella del solito, ma come al solito concreto, opportunista, micidiale, il Pietragalla passa anche a Tricarico, 2-1 il punteggio finale, mantenendo il primato e l'imbattibilità della promozione lucana. La prima occasione a 3 minuti dal via per i padroni di casa, ma il Pietragalla mette subito in mostra uno dei suoi gioiellini, il portiere Vertone. Passa poco e al nono la capolista a segnare, azione di Manzella sulla sinistra, palla sulla traversa con ribattuta a segno di Orazietto. Pietragalla sembra pago del vantaggio. Conta anche sul campo pesante per controllare le spuriate degli ospiti, ma lo fa con troppa disinvoltura e al termine di un'azione elaborata il Tricarico può pareggiare con De Biasi. Anche nella ripresa il Pietragalla affonda quasi subito e va a rete. Una legnata di Cellis su punizione viene deviata e finisce sulla destra, dove D'Agostino può contare anche sulle distrazioni dei difensori avversari per battere a rete. A questo punto l'incontro passa decisamente nelle mani del Tricarico. Una lunga e sterile offensiva che si infrange solitamente a metà campo e che incontra nei pressi dell'area di rigore pietragallese i colpi di testa di Iacovera e i puntuali disimpegni di Cillis. Infuocate le ultime battute dei padroni di casa, che provano concretezza pochi minuti dal termine, ma prima Vertone, lo stiamo vedendo, poi il palo e infine ancora Vertone inchiodano il punteggio sul 2-1 per la capolista. Senz'altro il pareggio stava meglio, è una grossa squadra, oggi abbiamo incontrato una grossa squadra.